Pensavo di tante cose che salminano al mondo, io ben so a quali posso la mia bambina assomigliare. Certo alla schiuma, alla marina schiuma che sull'onda biancheggia, o a quella scia che esce azzurra dai tetti e il vento sperde. Anche alle nubi, agli sensibili nubi che si fanno e gli sfanno in chiaro cielo e ad altre cose leggere e solle. Umberto Sala.